Calì L'ammiraglio de Valè, che sembrava assopito nella poltrona, disse con la sua vocetta di vecchia Ho avuto una volta un'avventura amorosa molto strana Volete che ve la racconti? Sprofondato nella sua poltrona, cominciò a parlare, senza muoversi Conservando sulle labbra quel suo eterno sorrisetto grinzoso Quel sorriso alla Voltaire, che lo faceva passare per un irriducibile scettico Avevo trent'anni allora Ero tenente di vascello Fu incaricato di una missione nell'India centrale Il governo inglese mi fornì tutti i mezzi necessari per portare a termine la mia impresa E mi addentrai ben presto con una scorta di pochi uomini In quel paese strano, sorprendente e prodigioso Ci vorrebbero venti volumi per raccontare quel viaggio Visitai regioni di inverosimile magnificenza Fui ricevuto da principi di bellezza sovrumana Che vivevano in un indicibile fasto Per due mesi mi parve di muovermi in una fiaba Di percorrere il regno fatato sul dorso di immaginari elefanti Scoprivo rovine inverosimili in mezzo a fantastiche foreste Trovavo in città di sogno prodigiosi monumenti Fini e zesellati Come gioielli Impalpabili come merletti Ed enormi come montagne Quei monumenti favolosi, divini Di una tale grazia che ci si innamora delle loro forme Come ci si può innamorare di una donna E che a vederli suscitano un piacere fisico e sensuale Insomma, come dice Victor Hugo Camminavo in un sogno Da sveglio Finalmente raggiunsi la meta del mio viaggio La città di Ganghara, oggi in piena decadenza Un tempo, una delle più prospere dell'India centrale E governata da un principe ricchissimo, autoritario, violento Generoso e crudele Il Rajah Madan Un vero sovrano orientale Delicato e barbaro Gentile e sanguinario Di una grazia davvero femminea E di una spietata ferocia La città si trova in fondo a una valle Sulle rive di un laghetto Circondato da una selva di pagode Che bagnano nell'acqua i loro muri Vista da lontano La città è come una macchia bianca Che ingrandisce a mano a mano che ci si avvicina A poco a poco Si scoprono le cupole Le guglie I pinnacoli Tutte le cime eleganti e slanciate Dei graziosi monumenti indiani Dopo circa un'ora Mi venne incontro un elefante Superbamente bardato Circondato da una scorta d'onore Inviata dal sovrano Fui condotto al palazzo in pompa magna Avrei voluto vestirmi lussociamente Ma l'impazienza del re non me lo permise Prima voleva conoscermi Per sapere quel che doveva aspettarsi da me Come distrazione Dopo il resto Passando in mezzo a un gruppo di soldati bronzei Come statue Che ricoperti di scintillanti uniformi Fu introdotto in un vasto salone Circondato da logge Dove si trovavano allineati Degli uomini vestiti di abiti splendidi E tempestati di pietre preziose Su una panchina Simile a quelle che si vedono Nei nostri giardini Senza schienale Ma ricoperta di un meraviglioso tappeto Vidi una massa lucente Come un sole seduto Era il rajà Che mi attendeva immobile In una tunica del più bel giallo canarino Aveva indosso dieci o quindici milioni di diamanti E sola sulla fronte Gli brillava la famosa stella di Delhi Che è sempre appartenuta All'illustre dinastia dei Pariara di Mundore Dalla quale il mio ospite discendeva Era un giovanotto di circa 25 anni Che forse aveva del sangue negro nelle vene Benché appartenesse alla più pura razza hindù Aveva gli occhi grandi, fissi Lo sguardo un po' vago Gli zigomi sporgenti Le labbra grosse La barba ricciuta La fronte bassa E i denti smaglianti Aguzzi Che mostravano spesso un involontario sorriso Si alzò E venne a stringermi la mano all'inglese Poi mi fece sedere al suo fianco Su un trono così alto Che i miei piedi toccavano appena terra Ti stavo malissimo lassù Mi propose subito una cazza alla tigra Per il giorno seguente La cazza e la lotta Erano le sue maggiori occupazioni E non capiva come ci si potesse interessare ad altro Evidentemente era convinto Che io fossi venuto da tanto lontano Soltanto per distrarlo E fargli compagnia nei suoi passatempi Dato che avevo un gran bisogno di lui Mi sforzai di assecondare i suoi gusti Fu così soddisfatto del mio contegno Che volle farmi assistere subito ad un incontro di lotta E mi trecinò in una specie di arena Situata all'interno del palazzo Ad un cenno apparvero due uomini nudi Abbronzati Con le mani armate di artigli di acciaio Immediatamente si avventarono l'uno contro l'altro Cercando di colpirsi con quell'arma tagliente Che trezzava sulla loro pelle scura Lunghe ferite sanguinanti Il combattimento durò a lungo I corpi dei lottatori erano coperti di piaghe Ma essi continuavano a dilaniarsi le carni Con quella specie di rastrello dalle lame a guzze Uno aveva una guanza squarciata L'altro un orecchio tagliato in tre pezzi E il principe guardava con gioia feroce e appassionata Sussultava felice Lanciava mugolii di piacere Rifaceva senza accorgersene le mosse dei lottatori Continuando a gridare Dai! Colpisci! Colpisci! Uno dei due cadde a terra esanime Dovettero portarlo fuori dall'arena tutta arrossata di sangue E il rajà mandò un lungo sospiro di rammarico Dispiaciuto che lo spettacolo fosse già finito Poi si rivolse a me per avere il mio parere Ero indignato ma mi congratulai con lui calorosamente Lui ordinò che fossi immediatamente condotto al Kuchma'al Palazzo del piacere Dove avrei alloggiato Attraversai gli inverosimili giardini che si trovano laggiù E giunsi alla mia residenza Quel palazzo, quel gioiello situato all'estremità del parco regale Affondava nel sacro lago di Vihara Tutto un lato delle sue mura Era quadrato E presentava sulle sue quattro facciate Tre ordini sovrapposti di logge divinamente ornate A ognuno degli angoli si elevavano piccole torri Alte o basse Sole o accoppiate Di misura diversa e di differente stile Parevano fiori spuntati qua e là Su quella graziosa pianta d'architettura orientale Tutte quelle torri erano sormontate da tetti bizzarri Simili a civettuoli cappellini Al centro della costruzione Una cupola imponente Levava la sua curva ovale simile a un seno di marmo bianco Proteso verso il cielo Sino ad un meraviglioso campanile Esile e tutto ornato E l'intero monumento Da cima a fondo Era coperto di sculture Di quegli squisiti arabeschi che incantano lo sguardo Immobili processioni di personaggi delicati I cui atteggiamenti e gesti di pietra Narrano gli usi e i costumi dell'India Le camere erano illuminate da finestre ad archi dentellati Che davano sci giardini Sul pavimento di marmo Graziosi mazzi di fiori Erano disegnati con l'onice I lapislazzuli E le agate Avevo avuto appena il tempo di terminare la mia toletta Che un dignitario di corte Haribadada Espressamente incaricato delle comunicazioni tra me e il principe Mi annunciò la visita del suo sovrano E il rajà di Zafferano apparve Mi strinse di nuovo la mano E si mise a raccontarmi un sacco di cose Chiedendo sempre il mio parere Chi faticava assai ad esprimergli Poi volle mostrarmi le rovine del palazzo antico All'altra estremità dei giardini Era una vera foresta di pietra Abitata da una popolazione di grosse scimmie Al nostro avvicinarsi I maschi si misero a correre sui muri Facendoci orribili smorfie E le femmine scapparono Mostrando il sedere pelato E portandosi i piccoli in braccio Il re rideva come un pazzo E mi pizzicava la spalla Per dimostrarmi il suo piacere Poi sedette in mezzo ai ruderi Mentre tutti intorno a noi Accovacciate sulla sommità dei muri Appollaiate su ogni sporgenza Un'assemblea di bestie Dalle basette bianche Ci faceva boccacce E ci mostrava il pugno Quando ne ebbe abbastanza di questo spettacolo Il sovrano giallo si alzò E si rimise in cammino con gravità Trascinandomi sempre al suo fianco Felice di avermi mostrato simili cose Il giorno stesso del mio arrivo E ricordandomi che una grande caccia alla tigre Avrebbe avuto luogo in mio onore Il giorno seguente Partecipai a quella caccia E poi a una seconda, una terza A dieci, a venti di seguito Vennero cacciati l'uno dopo l'altro Tutti gli animali che quella terra nutriva La pantera, l'orso, l'elefante L'antilope, l'ippopotamo Il coccodrillo E che so io La metà degli animali del creato Ero sfinito Disgustato di vedere scorrere sangue Stanco di quel divertimento sempre uguale Finalmente l'ardore del principe si calmò E mi lasciò, dietro a mia insistente preghiera Un poco di tempo per lavorare Si accontentava ora di colmarmi di regali Mi inviava gioielli, magnifiche stoffe Animali ammaestrati Che arrivata da mi offriva con un rispetto E una gravità palesi Come se io fossi stato il sole in persona Sebbene nel suo intimo Mi disprezzasse molto in fondo E ogni giorno una processione di servi Mi recava in piatti coperti Una porzione di ognuna delle portate del pranzo regale Ogni giorno bisognava presenziare E prendere un piacere estremo A qualche divertimento nuovo organizzato per me Danze di bajadere Giochi di prestigio Sfilate di truppe Tutto quanto riusciva a inventare Quel rajah ospitale Ma noioso Per mostrarmi la sua sorprendente patria In tutto il suo incanto E in tutto il suo splendore Non appena mi lasciavano un poco solo Lavoravo Oppure andavo a vedere le scimmie La cui compagnia mi piaceva infinitamente Più di quella del re Ma una sera Mentre ritornavo da una passeggiata Mi trovai davanti alla porta del mio palazzo Arriba Dadà Che mi annunciò in termini misteriosi e solenni Che un dono del sovrano Mi aspettava in una camera E mi presentò le scuse del padrone Per non aver pensato prima di offrirmi una cosa Della quale potevo sentire forse la mancanza Dopo questo oscuro discorso L'ambasciatore si inchinò e scomparve Entrai e vidi Allineate lungo il muro in ordine di altezza Sei ragazzine L'una a fianco dell'altra Immobili Parevano pesciolini infilzati in uno spiedo La più grande doveva avere forse dieci anni La più piccola sei Sulle prime non capii perché Quell'asilo infantile Fosse stato installato nel mio alloggio Poi indovinai Il delicato pensiero del principe Mi regalava un harem L'aveva scelto giovanissimo Per colmo di gentilezza Perché laggiù Più il frutto è acerbo Tanto più è apprezzato Mi sentii a disagio Imbarazzato Vergognoso Davanti a quelle bambine Che mi guardavano Con i loro occhi pensosi E che già sembravano sapere Quel che avrei potuto esigere da loro Non sapevo cosa dire Avevo voglia di mandarle via Ma non si può rifiutare Un dono del sovrano Sarebbe stata un'ingiuria mortale Perciò Mi toccava tenere con me Alloggiare nelle mie stanze Quel branco di bambine Restavano ferme Continuando a fissarmi Aspettando un mio cenno Cercando di leggere Nel mio sguardo E nel mio pensiero Oh Maledetto regalo Come mi imbarazzava Alla fine Sentendomi ridicolo Chiesi alla più grande Come ti chiami? Calì Rispose Quella bambina Dalla pelle così bella Un po' gialla Come l'avorio Era una meraviglia Pareva una statuina Col suo visetto Dai lineamenti allungati E severi Allora Un po' per vedere Cosa avrebbe risposto Un po' per metterla in imbarazzo Le chiesi Perché sei qui? Mi rispose con la sua voce dolce E armoniosa Sono qui mio signore Per fare quello Che ti piacerà Esigere da me La piccola La sapeva lunga Feci la stessa domanda Alla più piccina Che rispose chiaramente Con la sua vocina più esile Sono qui per fare Quel che ti piacerà A chiedermi Mio signore Pareva un topolino Quella Era graziosa Oltre ogni dire La presi in braccio E la baciai Le altre Fecero una mossa Come per ritirarsi Pensando certo Che avevo voluto Dimostrare la mia scelta Ma io ordinai a tutte Di restare E sedendomi Alla maniera indiana Le feci accomodare In cerchio Intorno a me Poi mi misi a raccontargli Una storia di fate Già che parlavo discretamente La loro lingua Ascoltavano Con tutta La loro attenzione Trasalivano Ai meravigliosi particolari Fremmevano d'angoscia Agitavano le mani Non pensavano più affatto Povere piccole Al motivo Che le aveva fatte Venire da me Quando ebbi finito il racconto Chiamai il mio servitore Di fiducia Lachman E feci portare dolci Confetture Paste E quelle ne mangiarono Sino a stermale Poi Cominciando a trovare Curiosa l'avventura Organizzai qualche gioco Per divertire Le mie donne Una di questi giochi Soprattutto Ebbe enorme successo Facevo il ponte Con le gambe E le mie sei bambine Vi passavano sotto Correndo La più piccola In testa La più grande Mi urtava un poco Perché non si chinava mai Abbastanza Il gioco Provocava in loro Scoppi di risa assordanti Di quelle voci giovani Risonanti Sotto le volte basse Del mio sontuoso palazzo Lo destavano Lo popolavano D'allegria infantile E lo riempivano E lo riempivano di vita Poi mi dedicai Con molto interesse All'installazione Del dormitorio Dove dovevano dormire Le mie innocenti concubine Infine Le chiusi nella loro camera Sotto la sorveglianza Sotto la sorveglianza Di quattro cameriere Che il principe Mi aveva inviato Contemporaneamente Perché avessero cura Delle mie sultane Per otto giorni consecutivi Fu un vero piacere Per me Far la parte Del buon padre Con quelle bambole Facevamo meravigliose partite A rimpiattino Alle belle statuine A mosca cieca Che le metteva In un delirio di gioia Poi Io rivelavo loro Ogni giorno Uno di quei giochi A loro sconosciuti E tanto pieni Di interesse La mia dimora Adesso aveva L'aspetto di una scuola E le mie piccole amiche Vestite di bellissime sete Di stoffe ricamate D'oro e d'argento Correvano come piccoli Animali umani Attraverso le lunghe Gallerie E le sale silenziose Ove penetrava Attraverso gli archi Una debole luce Poi un giorno Non so come sia accaduto La più grande Quella che si chiamava Calì E che somigliava Ad una statuetta D'avolio antico Diventò mia moglie Sul serio Era un'adorabile creatura Dolce Timida e gaia Che mi amò ben presto Di un ardente affetto E che io amavo Stranamente Con vergogna Con esitazione Con una specie di timore Della giustizia europea Con riserve Scrupoli E tuttavia Con una tenerezza sensuale Appassionata La cocolavo Come un padre E la carezzavo Come un uomo Scusatemi signore Mi spingo Un po' troppo lontano Le altre Continuavano a giocare In quel palazzo Sibili a una schiera Di gattina Calì Non mi lasciava più Tranne quando Mi recavo Dal principe Passavamo Ora bellissime Insieme Tra le rovine Del vecchio palazzo In mezzo Alle scimmie Diventate Nostre amiche Lei Mi si colicava Sulle ginocchia E se ne stava lì Rigirando chissà quali idee Nella testina Da sfinge O forse Non pensando a niente Ma conservando La bella Incantevole Posa ereditaria Di quei popoli Nobili Sognatori La posa Ieratica Delle statue sacre Portavo In un gran piatto Di rame Alcune provviste Dolci Frutta Le scimmie Si avvicinavano A poco a poco Seguite dai loro Piccoli più timidi Poi sedevano Intorno a noi In circolo Non osando Avvicinarsi Di più In attesa Che io Facessi La distribuzione Delle leccornie Allora Quasi sempre Un maschio Più audace Veniva sin da me Con la sua mano tesa Come un mendicante E gli offrivo Un pezzo Che lui Correva a portare Alla sua femmina E tutte le altre Si mettevano A gridare Furiose Con gelosia E collera E non riusciva A far cessare Quel terribile chiasso Se non Gettando a ciascuna La sua parte Trovandomi Molto bene Tra quelle rovine Voglio portarvi I miei arnesi Da lavoro Ma appena Scorsero L'acciaio Degli strumenti Di precisione Le scimmie Scambiando Certo Quelle cose Per ordigni Di morte Fuggirono Fuggirono Da tutte le parti E mettendo grida Spaventose Passavo spesso Le mie sere Con Calì Su una Delle gallerie Esterne Che dominavano Il lago Di Lihara Guardavamo Senza parlare La luna Splendente E scivolava Sotto le mie carezze Una di quelle scatole Di cartone Ricoperte Da uno strato Di piccole Conchiglie Semplicemente Incollate Sul coperchio In Francia Sarebbe costata Al massimo 40 soldi Ma laggiù Il prezzo Di quel gioiello Era inestimabile Era indubbiamente La prima cosa Del genere Che fosse entrata Nel regno La posai Su un mobile Ve la lasciai Sorridendo Dell'importanza Che veniva attribuita A quel brutto Ninnolo Da bazar Ma Calì Non si stancava Di osservarla Di ammirarla Piena di rispetto E di estasi Ogni tanto Mi chiedeva Permetti Che la tocchi E quando L'avevo autorizzata Sollevava il coperchio Lo liquideva Con grande precauzione Accarezzava Con le dita sottili Molto lievemente L'incrostazione Di piccole conchiglie E pareva provare A quel contatto Un delizioso piacere Che la penetrava Fino al cuore Un giorno però Avendo ormai terminato Il mio lavoro Dovetti partire Mi ci volle Parecchio tempo Per decidermi Trattenuto ora Da una tenerezza Per la mia piccola amica Infine Dovetti prendere La risoluzione Il principe desolato Organizzò nuove cacce Nuovi incontri Di lotta Ma dopo 15 giorni Di quei divertimenti Dichiarai Che non potevo Più restare E lui Mi lasciò La mia libertà L'addio di Calì Fu straziante Piangeva Coricata su di me Con la testa Sul mio petto Tutta scossa Dal dolore Non sapevo Che fare Per consolarla Poiché I miei baci Non servivano A nulla A un tratto Ebbe un'idea E alzatomi Andai a prendere La scatola di conchiglie Che le misi in mano È per te È tua Allora La vidi Subito sorridere Tutto il suo volto Si illuminava Di gioia interiore Di quella gioia Profonda Dei sogni impossibili Che a un tratto Si realizzano Mi baciò Con furore Tuttavia Pianse ancora Molto forte Al momento Dell'ultimo saluto Distribui i baci E abbracci paterni E dolci A tutto il resto Delle mie donne E partii Trascorsero Due anni E il caso volle Che il mio servizio In marina Mi riportasse a Bombay In seguito A circostanze Imprevisti Venni lasciato lì Per una nuova missione Assegnatomi Per la mia conoscenza Della lingua E del paese Terminai I miei lavori Il più presto possibile Poi Siccome avevo Ancora Tre mesi Davanti a me Voglio andare A fare una visitina Al mio amico Il re di Ghanhara E alla mia cara Mogliettina Kali Che avrei trovata Certamente Molto mutata Il rajah maddam Mi accolse Con manifestazioni Di gioia Frenetiche Fece sgozzare Davanti ai miei occhi Tre lottatori E non mi lasciò Un solo istante Il primo giorno Del mio arrivo La sera Finalmente Trovandomi libero Feci chiamare Ariba Dada E dopo molte domande Vaghe Per sviare la sua Perspicacia Gli chiesi Sai cosa sia successo Alla piccola Kali Che il rajah Mi aveva donata L'uomo Assunse un'espressione triste Contrariata E rispose Con grande imbarazzo È meglio Non parlare Di lei E perché Era una fanciulla Graziosa È finita male Signore Come Kali Cosa le è successo Dov'è Voglio dire Che ha conosciuto Una brutta fine Una brutta fine È morta Sì signore Aveva commesso Una cattiva azione Ero molto emozionato Sentivo il cuore battere E l'angoscia Serrarmi il petto Ripresi Una cattiva azione Cosa può aver fatto mai Cosa le è accaduto L'uomo Sempre più imbarazzato Mormorò È meglio Che non lo chiediate Sì Voglio sapere Aveva rubato Come Kali E chi ha derubato Voi signore Me Ma come Vi ha preso Il giorno Della vostra partenza Il cofanetto Che il principe Vi aveva donato È stato trovato Tra le sue mani Quale cofanetto Il cofanetto Di conchiglia Ma glielo avevo dato io L'indiano Levò su di me Uno sguardo Stupefatto E rispose Sì Infatti Ha giurato In ogni modo Che voi Glielo avevate dato Ma nessuno Ha potuto credere Che voi Offriste ad una schiava Un regalo del re E il rajà L'ha fatta punire Come punire Che le hanno fatto L'hanno legata Dentro un sacco Signore E gettata nel lago Da questa finestra Dalla finestra Della stanza In cui ci troviamo ora E in cui Ella aveva commesso Il furto Mi sentii trafiggere Dalla più atroce Sensazione di dolore Che abbia mai provato E feci segno Ad Arriba Dada Di ritirarsi Perché non Mi vedesse piangere E passai la notte Nella galleria Che dominava il lago Nella galleria Ove avevo tenuto Tante volte La povera piccina Sulle ginocchia Pensai che lo scheletro Del suo grazioso Corpicino decomposto Era lì Sotto di me E in un sacco di tela Legato con una corda In fondo a quell'acqua nera Che un tempo Stavamo a guardare insieme Ripartì il giorno successivo Nonostante le preghiere E il vivo dolore del rajà E ora Sono convinto Di non aver mai amato Altre donne All'infuori di Calì Applici Quinti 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 Grazie a tutti.